Signore e signori, anche da parte nostra, buonasera. Il primo brano che la corale Le Bourdon du Rue Herbal vi proporrà è la traduzione e l'adattamento in lingua italiana della canzone anonima Le Soldat Mécontent, facente parte della raccolta Chanson historique de France. Questo brano sembra risalire al XVIII secolo, poiché nel testo originale si fa riferimento ai bastoni d'ordinanza, le canne, il cui uso è stato abolito prima della Rivoluzione francese. È un canto contro la guerra in cui i soldati, all'epoca spesso reclutati a forza, si lamentano della loro condizione e inveiscono contro i superiori che li vessano in ogni modo. Per voi, il soldato scontento. Ed ora, fra le due canzoni proposte che raccontano la guerra e gli stati d'animo di chi la combatte, un momento di poesia. È una sera di grilli, di fienagioni, di prati, di sentieri, di silenzi sui campi. È un lasciarsi andare al desiderio di passare le voci. Queste sono le parole del maestro Bepi De Marzi per narrare la canzone che andiamo ora a eseguire. Per voi, cantare. Sole, le palle, sonde la luce.
Al tempo della marina a vela, il canto dei marinai aveva uno scopo ben preciso: ritmare e sincronizzare il lavoro di squadra. Questi canti erano intonati da persone che poco o per nulla conoscevano la musica, pertanto la loro struttura era generalmente molto semplice e la melodia facile da memorizzare. La canzone tradizionale bretone che andiamo ad eseguire è annoverata fra Le Chants de Marin, è nata e narra il ritorno in patria a Lorient di un marinaio dopo la tragica guerra dei sette anni che fra il 1756 e il 1763 oppose Gran Bretagna e Prussia a Francia e Austria. Stanco e disilluso sulla rotta del rientro, il marinaio già vive la sua vita futura fra gli affetti a lui cari. Vi ringraziamo per la cortese attenzione e vi auguriamo una buona continuazione di serata. Per voi, Guerre, Guerre vant au vent. Cette année de guerre, cette année de bâtiment.